C'ero anche io, tra le donne di Vienna, tra falde di vetro, tele dipinte, incomprese frange di vento, raffiche che non spettinano. Tutto passa, passa come il finestrino invisibile di un treno in ritardo. Passano le idee del mondo, il contegno degli oggetti cari, la linea del traguardo. Passano le eterne miscele, passa tutto, comprese le donne. Le donne di Vienna passano ancora più in fretta, perché sono frutto del caso o della strada. La bellezza di questi anni è sconcia. I colori prendono densità, ma perdono luce. Dove lo sfondo è allestito, resta lo spettacolo destinato a pochi. Eppure c'è chi guarda ancora, e guarda, e guarda. E io sto con le mie donne. Siamo il fuscello in movimento, lungo la rotaia nulla. Costruiamo case di ferro, sotto l'occhio che innerva l'orizzonte. E disperdiamo i frammenti peggiori, del peggio che resta, del peggio che ha un unico colore. Sono sette i bagnanti di Cézanne, sette gli amici, sette i figli, sette le rughe, sette nell'acqua gelida, a vivere per sempre, sette di un unico blu. Sempre quel breve immergermi e poi venirne fuori, triste e asciutta, mi ricorda ciò che non sono più. Non alzare il volume della musica, amore mio. Non resisterei al peso della materia. Non dirmi ancora che sono come le altre donne sulla tela. Nella neve, nel fuoco, nell'olio dei pennelli, potrà mai consolarmi dell'essere io, tra le altre, l'unica a morire alla prossima fermata. Elisabetta! Brava! Brava! Scrittrice.